al zippo sinistra 3 più lunga destra 4 5, 4, 3, 2, 1 al zippo sinistra 3 più lunga destra 4 al zippo sinistra 3 più lunga 30 al zippo sinistra 4 100 vai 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 tra 4 e 100 al zippo sinistra 3 100 al zippo sinistra 3 al zippo sinistra 3 al zippo sinistra 3 più lunga l'arco 2, 3 al zippo sinistra 3 più lunga l'arco 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 2, 3, 3, 2, 3, 2, 3, 3, 2, 3, 3, 2, 3, 3, 2, 3, 3, 2, 3, 3, 2, 3, 3, 2, 3, 3, 3, 3, 2, 3, 3, 3, 3, 3, Sinistra Cibanni, destra, sinistra, destra, sinistra vai, 30, Zippe, destra per più, 50. Sinistra per più, del Zippe, destra per più, 50, sinistra 5, largo, 1,4, per largo, desa patto, attenzione, chiude 100, desa patto, attenzione, chiude 100, 100, il nostro desa pieno 100, braille, desa patto, chiude più, 100, braille, attenzione, sinistra per più, attenzione, restra per due, del sinistra per più, largo, attenzione, chiude due, Sinistra 31, l'arco, attenzione, 2D2, 2D2, a 300, attenzione, scipante, stai a sinistra, destra, sinistra, destra, sinistra, vai 200. Alla casa, sinistra, questo è un ponte, apre 3, questo è un ponte, apre 3, e dentro, sinistra 4, sinistra 4, sinistra 5, il rail, attenzione, destra 3 più, sinistra 3 più, sinistra 3 più, apre 4 più, Alla casa, attenzione, l'arco, destra 4, 2 chiude, 30, attenzione, destra 4, sinistra 3 più, alle Rodriguez, senza, anche più, sinistra 2 più, in destra 4, sinistra 4, attenzione, destra 4, attenzione, conti, destra, vie 2 più, 2 più più. 30 30 sinistra per più lunga attenzione 2 array 2 array in destra per più in sinistra 5 50 all'ogic sinistra per più per destra attenzione in sinistra 3 chiude in destra 3 più in destra 3 più in dentro sinistra 3 in destra 3 meno attenzione in sinistra 3 meno anche 4 50 array in destra 4 attenzione in sinistra 3 più in destra 3 più in destra 3 dentro in destra 3 meno in destra 4 anche 4 in sinistra 3 più in destra 3 più 100 3 più 100 per KF32 per KF32 per KF32 per KF32 per KF30 finisci a te 2 e 2 100 attenzione ci guardi sulla sinistra destra sinistra destra sinistra vai 100 l'alto destra per più 2 e meno meno attenzione sporca attenzione sporca in sinistra 2 e più in destra per più in sinistra 5 attenzione a cartello sinistra 3 in destra 3 sinistra 3 attenzione destra 2 più in dentro sinistra più apre sinistra 3 in destra 2 verso il sinistra in destra 2 in l'alto destra 2 e più l'alto destra 2 e più attenzione a cartello chiude 2 lunga allo trip apre 3 in destra 2 e più si chiude 3 in destra mente chiude 3 in attenzione l'argo in gestione di giuna qui qui giro, giro, cecate a ballamento, in destra 1, largo, piano, sinistra 1, in destra 2, dentro, destra, destra, in dentro, sinistra per più, per destra, contro l'arco, attenzione, attenzione all'office, mi stacca, sinistra 2, più e più bene, stessa contro l'arco, giro, giro del 3, avro 4, per destra 3, in dentro, sinistra 4, più 200, mi stacca, più e più 200, alla casa, attenzione, sinistra, sinistra, destra, sinistra, destra, sinistra, vai, destra 4, per tip, l'arco, sinistra per più, per tip, l'arco, sinistra 3, chiude bene, meno meno, bene, meno meno, in dentro, sinistra 3, lunga, chiude, chiude, in destra 3, chiude, più e più, l'arco, dentro, chiude, più e più, pesa più, ok, e attenzione allo zitto, sinistra 2, meno meno, meno meno, per sinistra 3, largo, attenzione, attenzione, chiude, con la casa, attenzione, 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 chiude, chiude, dentro, con la pista, mica, perfetta, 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 Grazie a tutti.